Porto Palo di Capo Passero, la nostra Jeep Cero che guarda dove ci ha portato nel punto più a sud d'Italia, da qui solo mare, guarda che meraviglia bellissimo che facciamo, ripartiamo? Un po' di sterrato per noi? Un po' di sterrato per me, sto guidando io Io sono il passeggero E certo, perché a te mi piace il viaggio, ho capito Ah, il nostro tour è finito Il nostro, il mi, mi... Dov'è? Ma dov'è Giorgia? Amore Non ho nessuna intenzione di lasciare questa magica qui Dai, dobbiamo andare? No, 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 no Guarda, guarda Belli Belli